amici di Access2Games e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Michele e quelle che avete appena visto sono delle immagini tratte dalla mia ultima live in cui con il mio drone ho sorvolato una spiaggia praticamente deserta e, come molti di voi sicuramente già sapranno, tra poche ore non sarà più possibile farlo. Infatti dal 1° giugno entrerà in vigore il regolamento, la parte di regolamento che proibirà a tutti i piloti di droni il sorvolo delle spiagge fino al 30 settembre, quindi per 4 mesi. Tutti i nostri sogni di sorvolare le spiagge, quindi fare delle belle riprese durante il periodo estivo, andranno quindi in frantumi. Ma attenzione ragazzi, perché ho delle belle notizie per voi, anzi per noi. Infatti mi sono informato ed ho scoperto delle cose veramente molto interessanti. State bene a sentire. Ora sono sul sito droninoffensivi.it, che vi linko qui sotto in descrizione, e vi cito testualmente: la stagione estiva si avvicina e per i droni le spiagge diventano così zone off limits. Le regole dell'area vietano infatti il sorvolo delle spiagge durante la stagione balneare, che va dal 1° giugno al 30 settembre, come vi ho già accennato poco fa. Dove non è possibile volare? Iniziamo col chiarire che il divieto di sorvolo di spiagge non riguarda solo la spiaggia in sé, ma anche i 100 metri d'acqua antistanti e i 100 metri dietro l'arenile, quindi la costa. Per i SAPR o SAPR, ovvero i droni a uso professionale, il divieto di volo sopra le spiagge è totale, quindi senza nessuna eccezione, anche per i trecentini riconosciuti ENAC quali SAPR o SAPR, non so come pronunciarlo. E ora veniamo alle cose interessanti. Gli aeromodelli ovviamente in quanto tali non possono volare sopra le persone, e questo già lo sapevamo, per cui anch'essi non possono volare sulle spiagge in estate dove la presenza di gente è molto probabile. A differenza però del divieto totale del SAPR, il regolamento non vieta il volo estivo su spiagge deserte in cui non vi è presenza di persone. Insomma, nel rispetto del divieto di volo sopra persone lontano da aree urbane, gli aeromodelli possono quindi volare anche sulle spiagge in periodo estivo, così come negli altri periodi dell'anno. Se si riesce a trovare una spiaggia deserta libera da persone, volare con il proprio aeromodello è quindi possibile anche in piena estate. Ora quindi ve lo spiego con termini molto semplici, in modo che anche io possa capirlo. Se possedete un qualsiasi tipo di drone e volete volare su una spiaggia, potete farlo a patto che il vostro volo non sia a fini professionali, lavorativi, a scopi di lucro, insomma. Potete volare solo per scopi ricreativi, per divertimento, e quando la spiaggia è deserta e libera da persone. Se invece il vostro volo è a fini professionali, mi dispiace ma non potete volare in nessun caso. Ovviamente permangono i limiti sulle distanze di volo, ovvero 200 metri di distanza da voi e 70 metri di altezza, e anche le normali regole del buon senso: volate in sicurezza, lontano da altre persone e fuori da centri urbani. Questa ragazzi è una notizia veramente fantastica, ma vi ho parlato di SAPR e aeromodelli. Ma qual è la differenza? Sono sicuro che l'avrete sicuramente già capito, però vi cito testualmente. Cos'è un SAPR? Un SAPR o SAPR è l'acronimo di sistema aeromobile a pilotaggio remoto, cioè un sistema costituito dal mezzo aereo, nel nostro caso drone, radiocomando e tutti gli altri sistemi, senza persone a bordo, utilizzati per fini diversi da quelli ricreativi e sportivi, quindi a scopi professionali, lavorativi, a fini di lucro. Mentre per aeromodello, ovvero il nostro caso, si intende un dispositivo aereo a pilotaggio remoto senza persone a bordo, impiegato esclusivamente per scopi ricreativi e sportivi, quindi senza fini professionali. E questa è la principale differenza che ci permette di volare anche in estate. Per maggiore chiarezza cito anche questo: da notare che i droni ad uso ricreativo non sono soggetti a questo divieto, ovvero il sorvolo delle spiagge in estate. Sì, ok, l'ha detto anche lui qui, in quanto il comma 4 dell'articolo 1 del regolamento dell'area di ENAC esenta gli aeromodelli e gli aerei giocattolo dal rispetto delle regole dell'area. Ed ora ovviamente vi vado a leggere anche il comma 4 dell'articolo 1 delle regole dell'area
Italia, redatto dall'ENAC. Il presente regolamento non si applica agli aeromodelli e agli aerei giocattolo. Bene, spero di avervi chiarito un po' le idee. Potete volare con il vostro drone anche d'estate, a patto di volare in aree isolate, fuori da centri urbani, rispettando i limiti di distanza, ovvero 200 metri di distanza da voi e 70 metri d'altezza massima. Mi raccomando, è molto importante, e utilizzate sempre la testa. La cosa certa però è che questo regolamento è un insieme di cose dette, non dette, ridette, insomma un vero casino. Se avete altre informazioni in merito, mi raccomando, scrivetelo qui sotto nei commenti, parliamone un po' insieme. Io sono a vostra totale disposizione qui sotto nei commenti, mi raccomando, parliamone insieme. In descrizione trovate tutti questi articoli linkati, oltre ai link per entrare nel canale Telegram delle offerte, canale Instagram e gruppo Facebook. Entrate numerosi, questo è tutto, alla prossima, ciao belli e volate con la testa!